in Toscana, un caro amico, dicevano tutti che tenevano a capo quando hanno vico. L'ho conosciuta a Firenze, io canno biliardo, tenevano un bello nome, si chiamava Leonardo. Ci siamo incontrati a Napoli l'altro giorno, attorno mezzogiorno. Era tutto ubriaco in una cantina, e tra una chiacchiera e un bicchiere vino abbiamo parlato fino a stamattina. Marit, sono sceso a Napoli per accattare le lancette, che sto cacciando un bello brevetto. Si chiama Rilorge e me l'ha commissionato un certo Re Giorgio. Dice che vorrei in Inghilterra, ma se mi paghi vaso in terra. L'ha da mettere in coppa un ponte e m'ha fatto mettere mano in fronte. E così sono scesa da accattare lancetta a capo di monte. Perché ieri niente, ma già girato tutto Piemonte. Lo chiamo Big Ben in mio onore, me l'ha giurato che mi fa favore. È venuto nato buon cliente, me l'ha mandato zio Rodolfo. Dice che teneva puzza sotto naso, si chiamava Adolfo. È venuto a Duma con tanta nasmania, e dice che veniva da Germania. Voleva che reinventasse un cannone e che mo pagava pure 1 milione. Anzi ha detto fammi due, che ne tengo piazzato una amica. Gliel'ho promesso, si chiama Benita. Ha detto Leona, state accorto che sti due con cannone ci vanno fare una guerra, e si perdono tu per sordo, dopo un bruscina per terra. Potranno un bicchiere nata già detto Leona, perché non viene a luce niente. A così mi ambiente un ciuccio che va commovente. Come va troppo chiana, va chiana e non si allontana. Magari mo fai a reazione, è pure bella. A così ci scrive una tarantella, ci facciamo una soppressata e un fiasco e vino, e a ballammo a tarantella fino alla mattina. E visto che sia così colto, ti impara a suonare pure l'organetto. Io ne tengo una 4 bassi che è un dormiente, ma tu che tieni a capa grossa non ci va niente. O fai a 200, oh ma che belli ne è 200. Dicette Leonardo, stanotte faccio la prima una fabbrica a Castelfidardo. Ne faccio pure una 300 bassi. Ma per chi la fabbrica era prima a Campobasso? Ho appena vendere i corni, mi arriva una lettera con postino. Mi stavo facendo solo un bicchiere di vino. Dicette, corre zipe, che c'è sta una lettera a Leonardo. Arriva da Castelfidardo. Da quando tu l'hai imparata a suonare l'organetto, se ne va festa festa. E dice che te ne è nata grande idea in testa. Sta suonando rinde locali da Milano a Francoforte, e la prossima idea hit co chiama pianoforte. Ha detto che suona insieme a un violoncello, avere si ponne suona insieme una bella tarantella. Leona, Leona, l'avevo detto io che tiene a capo quanta una casa, e prima o poi a te ti piglia naso. Magari ti ambiente qualcosa per chi su Marte, ma tu non si fessa, è sicuro che tu non parti.